Che Turritane, unitamente agli atleti e ai dirigenti, danno il benvenuto al pubblico presente in piazza Garibaldi a Porto Torres. Grazie, facciamo un applauso alla società che ha organizzato questo evento. Benvenuti alla prima serata pugilistica del Summer Sesa Boxing 2023, appuntamento estivo valido come secondo Memorial Maria Grazia Bicchetto, già imprenditrice e anima fondatrice del Falò Café di piazza Garibaldi. La box olimpica IBA è impegnata sulla sfida interregionale tra i migliori pugili dilettanti IBA della Sardegna e della Toscana, provenienti dalle società sportive Box Livorno Salvemini, Accademia Box Livorno e Pugilistica Lucchese. Per la Sardegna sono presenti le società sportive Sesa Boxing Group Porto Torres, il team Eritto di Sassari, Nord-Ovest Academy Sassari, Box Torres Mario Muretti Sassari, Gymnasium Box Sassari, Sciardana Box Oristano. In apertura di programma avranno luogo 6 combattimenti fuori programma. Vi ricordiamo che le immagini della serata pugilistica verranno trasmesse su Diretta Sport Live TV. L'organizzazione della Sesa Boxing Group ringrazia il patrocinio del Comune di Porto Torres, assessorato allo sport, la Sesa Gas Medicinali di Salvatore Secchi, già presidente onorario della società organizzatrice, il Bar Falò per l'importante collaborazione e partner della manifestazione, e poi ancora tutti gli sponsor i cui loghi verranno proiettati nel maxi schermo per giusta importanza e gratitudine. L'organizzazione ricorda al pubblico che domenica sera ci sarà spazio alla box giovanile con ben 40 atleti iscritti che riguarderanno la gym box e lo sparring IO. Inizio della serata alle ore 18. Annunciamo che al tavolo della giuria sono presenti le seguenti autorità: il commissario di riunione per la Federazione Pugilistica Italiana, Comitato Regionale Sardegna, il signor Paolo Dettori di Ozieri, il medico di riunione, la dottoressa Liala Fattaccio di Porto Torres, cronometristi la signora Laura Manca, Federazione Cronometristi Italiana, sede di Sassari. Il servizio ambulanza medica è gentilmente offerto dall'Avis Comunale di Porto Torres. E adesso, tra alcuni istanti, vi tratterremo alcuni minuti perché dobbiamo commemorare una carissima persona. Grazie. Buonasera amici di Diretta Sport, benvenuti a Porto Torres. Le immagini vi arrivano in diretta da una piazza Garibaldi vestita a festa per questa nuova emozionante giornata di box targata Sesa Boxing Group, 2 giorni in realtà dedicata alla memoria di Maria Grazia Bicchetto, fondatrice del Falò Café. Si comincia con 6 match fuori programma. Vedranno confrontarsi i pugili del Sassarese, esauriti. Questi sarà il momento degli incontri dilettantistici interregionali fra pugili della Sardegna e pugili della Toscana. Tutto pronto quasi, intanto abbiamo lasciato all'apertura dello speaker prima, però c'è un momento insieme a voi per commemorare una persona che ci ha lasciato da qualche giorno. La scomparsa di Marco Satta Giannichedda. È stato preparato Gli organizzatori hanno previsto e voluto un momento di cordoglio, un bel momento e noi ci accodiamo. Marco Satta Giannichedda, scomparso improvvisamente all'età di 31 anni. Marco aveva indossato negli ultimi 2 anni proprio la canotta della Sesa Boxing Group, onorandola con 2 titoli regionali nella categoria assoluti 81 kg. Come avete sentito, Marco Satta faceva parte della Sesa Boxing Group negli ultimi 2 anni, quantomeno. Maglietta onorata alla grande con 2 titoli regionali per la categoria 81 kg. E ora insieme vediamo le immagini del Ecco, vi chiediamo un momento di attenzione, guardateli con rispettoso
questo applauso giunga direttamente qui da Piazza Garibaldi, proprio alla mamma e ai familiari di Marco Satta Gianichetta. Grazie. Bel momento per ricordare un atleta, un ragazzo scomparso prematuramente all'età di 31 anni. Nella chiesa di San Gavino ha letto un comunicato, ricordo del suo carissimo amico. Come state vivendo questi momenti? Tristi purtroppo, però con la consapevolezza che comunque si va avanti, fare coraggio alla mamma, tutti gli amici che tutti i giorni magari faranno forza e coraggio alla signora. Grazie a tutti per questa manifestazione che abbiamo fatto anche per Marco, una grandissima persona, un grandissimo amico, come un fratello, una persona splendida, speciale, che vorrà bene a tutti. Una grandissima persona che ci è mancata a tutti. Che fare? Fategli l'applauso perché è talmente teso e emozionato, sto facendo fatica anch'io. E niente, vi dobbiamo dire magari anche che il sogno di Marco non si è avverato, ma questa sera sul ring lo stiamo ricordando. Marco voleva chiudere la sua carriera, il suo sogno era fare l'ultimo combattimento da professionista, non ci è arrivato, va bene. Comunque il pugilato lo ricorderà, grazie Gavino, e da questo rimani ancora qui con me vicino. Da questo momento ci stringiamo tutti con affetto alla famiglia, alla mamma, ricordando Marco con un minuto di raccoglimento. Prego il cronometrista di dare il tempo. Da questo momento 1 minuto di raccoglimento, grazie. Siamo uniti al minuto di silenzio per Marco Satta Gianichetta, un bellissimo momento pensato dalla Sesa Boxing Group. Parlando di cose molto meno importanti, invece sappiate che ogni tanto andremo via con il microfono perché è una questione di musica e diritti legati al copyright. Rischiamo di farvi cadere la diretta, è l'ultima cosa che vogliamo, quindi se ogni tanto sentirete dei buchi di audio sappiate che questo è assolutamente l'unico motivo. Ragazzi, scusate, quando iniziano a combattere dovete allargare perché devo fare la... Allora, come abbiamo detto in apertura di programma, iniziamo subito la serata con i 6 combattimenti fuori programma che precedono la sfida interregionale tra i migliori pugili della Sardegna e della Toscana per quanto riguarda il pugilato dilettantistico IBA. Quindi invitiamo a tenersi pronti i pugili. All'angolo rosso Accardo Ivan e all'angolo blu Fadda Christian. Intanto è il momento di cominciare con i fuori programma. Saranno 6, come detto, gli incontri fra pugili sardi. Marogna Antonio. Ad aprire le danze saranno Ivan Accardo della Turris Battista Martellini e Christian Fadda della Box Folgore Oristano. Speriamo lo zoom. Speriamo lo zoom. Sto lavorando, non è che sia stando un po' più là, ma del tipo così va bene, così già va bene. Va bene. Scusa,
Mettiamo il pugile dell'angolo blu. No, faccio una diretta, se vedete davanti non vediamo bene. Non lo so perché. Grazie. Attenzione, annunciamo il primo combattimento. Pronti per il primo combattimento, quindi. Junior, siamo nell'ordine dei 48 kg. Combattimento previsto sulla distanza delle tre riprese da 2 minuti ciascuna tra i pugili. All'angolo rosso per la società sportiva Turris Martellini Porto Torres, guidato all'angolo dagli insegnanti Raimondo Usai e Cristiano Nali, a cardo Ivan. Come detto, quindi all'angolo rosso Ivan Accardo, Turris Battista Martellini, all'angolo blu Cristian Fadda, box Folgore Oristano. I ragazzi fanno parte della categoria junior 48 kg. Fuori i secondi della prima ripresa. Si batteranno sulle 3 riprese da 2 minuti ciascuna. Fadda che cerca l'iniziativa un po' all'angolo, adesso Accardo, bene il diretto sinistro di Fadda, anche quello destro d'incontro di Accardo. I ragazzi adesso sbracciano un po', non perdono un secondo per studiarsi, vanno subito alla ricerca di punti. Direttore di gara che chiede di evitare colpi col polso. In questo caso ce l'aveva con Accardo. Secondo avviso per il pugile dell'angolo rosso della stessa tipologia. Bel diretto sinistro di Fadda con Accardo che è bravo sulle gambe a destreggiarsi. Un po' chiuso alle corde qui Accardo dal ottimo lavoro di Fadda, esce bene però il pugile in rosso che ora prova a rispondere, continua però con un'ottima concatenazione di colpi Accardo. Altra serie di colpi di Fadda con Accardo che si difende un po' a fatica adesso. Bellissima prima ripresa. Dovrebbe essere a favore del pugile di Oristano. Come detto, 3 riprese da 2 minuti per la categoria junior. Ci risentiamo a match iniziato. Ricordiamo che abbiamo qualche problema con i diritti d'autore, quindi l'unico motivo per il quale il microfono va via è questo. Allora si riparte con nuovamente Fadda che è alla ricerca dell'iniziativa. Combinazione destro e sinistro di Accardo che però non va a segno.
doppio diretto sinistro da parte di Fadda, poi col gancio destro invece arriva un altro colpo sul volto dell'avversario in rosso. Ancora l'azione di Fadda, colpi al volto, colpi al corpo. Non riesce il potente gancio destro di Accardo, si difende bene Fadda. Ultimi secondi di questa seconda ripresa. Arriva ancora la campanella con un Accardo in crescita. È probabile che venga segnata all'angolo blu anche questa ripresa. Ci risentiamo fra un minuto. E la terza e l'ultima ripresa. Terza ed ultima ripresa per questo primo match del secondo Memorial Maria Grazia Bicchetto, organizzato dalla Sesa Boxing Group. Ancora in attacco Fadda. Bella combinazione di colpi al volto. Altra ottima difesa da parte di Fadda. L'impressione è che se quel gancio va a segno, Accardo può ancora riaprire questo match. Gancio sinistro di Fadda. No, capo! Oh, così non si può. Scusa! Capo! Si attivano per quest'ultimo minuto di ripresa i due pugili. In controllo Fadda, prova a reagire invece Accardo. Ultimi secondi anche per questa terza ripresa. Facciamo un applauso ai pugili. Arriva la campana, solito bell'abbraccio tra i pugili. Andremo insieme tra poco. Chi verrà assegnata la vittoria tra Ivan Accardo all'angolo rosso e Cristian Fadda all'angolo blu. Ha diretto il combattimento il signor Salvo Dettori Pizzieri. Hanno giudicato con bene i signori Buzzi Mariangela, Manno Gavino, Marogna Antonio.
Attenzione, annunciamo il verdetto. Ai punti vince l'atleta dell'angolo blu, Fadda Cristian. Vince i punti Cristian Fadda della Box Folgorista. Martellini, Porto Torres. Prossimo incontro della serie dovrebbe essere quello fra Filippo Minniti della Timeritu Sassari contro Matteo Lostia della Logudoro Box Ozieri. Sale su ring l'arbitro del secondo combattimento sul programma, la signora Bussi Mariangela di Sassari, già arbitro nazionale. A bordo ring di postazione i giudici di gara Maroni Antonio, Manu Gavino, Salvo Dentoni. Ciappo Cossu all'angolo blu per la Logudoro Box Ozieri, con all'angolo gli insegnanti Gregorio. Come detto, Matteo Lostia all'angolo blu per la Logudoro Box Ozieri contro Filippo Minniti. Angolo rosso accompagnato sul ring dal campione nazionale nei pesi massimi, meglio ex campione nazionale ormai ritirato, Salvatore Rittu, una vera e propria leggenda da queste parti. Poco bisogno di presentazioni, senza ombra di dubbio. Fuori secondi e la prima ripresa. Ragazzi sono comunque, o meglio sempre, junior anche loro, quindi 3 riprese da 2 minuti. Bel tentativo di gancio destro per l'Ostia. Si difende adesso Minniti, cerca un colpo di incontro che però non arriva. Bel gancio sinistro qui. Prende iniziativa adesso Minniti, riesce ad evitare un doppio gancio, prima a destra e poi a sinistra da parte del diretto avversario. Subito ritmi molto alti. Occhio al gancio destro di Lostia. Più mobile l'Ozierese, sembra in controllo però Minniti, a cui manca ancora qualche colpo decisivo per si davanti in questo match. Arriva poi un gancio destro da parte di Lostia con Minniti che va alla guardia bassa in arretramento. Erano anche gli ultimi momenti per il primo set di questo secondo incontro. Allora noi ci risentiamo tra un minuto.
seconda ripresa. No. Blu lo ricordiamo Matteo L'Ostia, in rosso Filippo Minniti. Bella combinazione di L'Ostia, subisce però il ritorno da parte di Minniti. Sempre alla ricerca dell'iniziativa il pugile in blu. Tanto è volato un paradenti, questa è l'impressione. Infatti è così, viene fermato momentaneamente. L'incontro per permettere all'Ostia di rindossare il paradenti blu. Bel gancio di L'Ostia, si difende però Minniti, combinazione corpo-volto per L'Ostia che mette dentro due bei ganci. Minniti però sguscia via in continuazione. Bella combinazione di Minniti, si difende L'Ostia e riattacca con diretto sinistro. Ancora Minniti, leve più lunghe rispetto al suo avversario. Diretto sinistro di Minniti, non arriva il gancio di L'Ostia, minacciava cannonate, arriva invece il gancio destro del pugile ozzierese, richiamato però per l'uso del polso. Invitato a usare il destro L'Ostia, è arrivata poi la campana, fine anche del secondo round. Un bel match questo fra questi due ragazzi junior. Adesso noi andiamo un attimo in pausa con l'audio quantomeno, ci risentiamo fra un minuto. Terza ripresa che comincia in questo istante. Un duello, meglio combattimento. Ancora tutto da decidere. Vedremo se qualcuno riuscirà a indirizzare decisamente in questa terza ripresa per il proprio angolo. Scusi signora. Grazie, grazie. In attacco L'Ostia. Arretra Minniti, costretto alle corde, riesce subito però a ristabilire il proprio controllo, esce bene, poi mette due colpi al volto dell'avversario che però non arretra di un centimetro, pronti entrambi alla battaglia. Bel montante qua da parte di Minniti. Chiamati dal direttore di gara. Si riparte però
gli ultimi momenti di questo terzo set, che era meno di un minuto. E infatti arriva adesso la battuta col legno. Scusa. Termina anche il secondo combattimento in programma. Ha visto di fronte il Filippo per il team. Finito anche il secondo match. Vedremo tra poco chi avrà avuto la meglio. Il signor Busi e Mariangela hanno giudicato a Bordorini i signori Marogna Antonio, Magno Gavino, Salvo Vittorio. Ai punti, pronti al verdetto. Nell'angolo rosso Vince Filippo Minniti nell'angolo rosso del team Erittu. Applausi però per Matteo Lostia, gran bel match, un atleta della Logudoro Box Ozieri. Gran bel incontro. L'arbitro del terzo combattimento fuori programma è il signor Gavino Magno di Porto Torres, già arbitro nazionale. Impostazione a Bordorini, giudici Marogna Antonio, Busi Mariangela, Salvo Vittorio. Siamo ancora pronti. Attenzione, annunciamo il combattimento, riguarda ancora una volta la categoria junior Per il dei 48 kg, combattimento previsto sulla terzo distanza incontro. riprese da 2 minuti ciascuna. All'angolo rosso per la società sportiva Sesa Boxing Group Torre Torres, guidato all'angolo dall'insegnante Antonello Loi e Pietro Piccardi. Terzo incontro che vedrà Alessandro Salis della Sesa Boxing Porto Torres affrontare Luigi Saba della Box Folgore Oristano all'angolo blu. Saba Luigi. Quindi ripetiamo, in blu Luigi Saba, in rosso Alessandro Salis. Sono anche loro junior, 48 kg la categoria, 3 riprese da 2 minuti. È la prima ripresa. Comanda con questo sinistro al volto. Iniziativa per Salis, destro e sinistro che però non trova il bersaglio. Adesso invece sì, gran diretto destro di Salis sul volto dell'avversario che era un po' alle corde. Deve riuscire a uscire da questa situazione Luigi Saba. Prova col gancio sinistro ma immobile Salis, riesce anche nella schivata decisiva per rientrare anche col destro, col diretto destro. Altra grande azione da parte di Alessandro Salis, dominante in questo primo round alla ricerca di una soluzione Saba. E comunque non vuole sapere di arretrare, mobile sulle gambe, solo paziente alla ricerca di un'apertura che fino a questo momento però non c'è stata.
Adesso bene in difesa Saba, arriva anche la campanella e mette fine al primo round che probabilmente ha sorriso al pugile all'angolo rosso. Non possiamo però ovviamente essere sicuri di queste valutazioni, ci mancherebbe. L'impressione però è che appunto Salis sia leggermente avanti su Saba. Adesso un attimo di pausa e torniamo. Seconda ripresa di questo terzo incontro tra Alessandro Salis e Luigi Saba. Bel diretto di Saba, è stato più deciso in questa seconda ripresa. Nuovamente in attacco adesso Salis. Che colpo che però non trova bersaglio. Bel gancio sinistro ancora di Salis. Esce dalle corde alla grande però Saba. In attacco ancora Salis, bella combinazione destro-sinistro, entrambi diretti al volto. Ancora con la mancino, più un appoggio però che è un vero e proprio colpo, sono comunque punti. Ne è messo fine anche a questo secondo round. Secondo il mio personalissimo, contestabile assolutamente, punto di vista più equilibrato rispetto al precedente. Comunque forse più avanti in ogni caso Salis. Vedremo cosa ci regaleranno per l'ultima ripresa. E la terza ed ultima ripresa. Si riparte per la terza ed ultima ripresa. Combinazione di Salis ben assorbita però da Luigi Saba. Ancora con la serie a due mani di Salis.
Ancora Salis in attacco con questo destro-sinistro, il gancio soprattutto si è sentito e come. Altro gancio mancino che però non trova il volto dell'avversario. Prova a difendersi adesso Saba, bel gancio sinistro. Ancora Salis. La combinazione al volto di Saba che ora però esce bene. Comunque energico il pugile in blu che si è attaccato molto meno in questo terzo round. Via anche di una ottima difesa da parte di Salis. Probabilmente con questa terza ripresa è andato ad aggiudicarsi questo incontro, ma magari sbaglio io, vedremo. In ogni caso quale sarà il verdetto dei giudici. E Saba Luigi all'angolo blu per la società sportiva Box Folgore Oristano. A diretto il combattimento il signor Marino Gavino, hanno giudicato Bordovini i signori Marogna Antonio, Usi Mariangela, Salvo Vittorio. Momento del verdetto. Dell'angolo rosso vince Alessandro Salis della Sesa Boxing Group. Adesso è il momento Meglio meritata per l'atleta turritano. Al centro del ring Alessandro, vai al centro, un attimino al centro del ring. Vorrei che il pubblico, è una medaglia di bronzo agli ultimi campionati italiani, fategli un applauso. Medaglia di bronzo per viene premiato anche Alessandro Salis per la medaglia di bronzo conseguita agli ultimi campionati italiani. Ci risentiamo tra un minuto. Momento per il quarto incontro. All'angolo rosso per la Logudoro Box Giuseppe Bellu. Angolo blu Federico Robbi per la pugilistica Sassari. Siamo nella categoria junior, 70 kg, combattimento da 3 riprese da 2 minuti ciascuno. 3 riprese per 2 minuti ciascuna anche qua. Poi i secondi e la prima ripresa. Si parte. Bellu contro Robbi. Iniziativa di Robbi.
Bel montante qui di Robby che si difende. Adesso dal diretto di Bellu. Leggermente più alto Robby, qua siamo nella categoria 70 kg. Bel colpo al volto da parte di Robby. Segno con la diretto mancino. Rispondere subito Giuseppe Bellu. Non trova però il bersaglio, cosa che invece riesce a Robby. Bella combinazione a due mani qua di Bellu, riesce anche ad evitare il rientro dell'avversario. Combattimento molto molto equilibrato. Ultimi secondi di questo round. Ok, si esaurisce in questo momento, va in archivio il primo. Ci aspettano altri 2 round come questi per mettere fine al quarto match di giornata. La seconda ripresa. Via la seconda ripresa. Bel diretto destro di Robby. Esce da una situazione complicata Bellu, che poi va all'attacco, subisce però un gran destro d'incontro da parte del pugile in blu. Senza esclusione di colpi adesso questa battaglia. Bel colpo al volto da parte di Bellu ai danni di Robby. Diretto mancino che si è sentito. Altro gancio destro pesante da parte di Bellu. Tentativo di colpo al corpo che però non arriva da parte di Bellu. E Robby che ora deve cercare l'iniziativa. Ultimi attimi di questa seconda ripresa. Bella botta da parte di Giuseppe Bellu. Probabilmente l'atleta in rosso ha fatto meglio in questa seconda ripresa. Si deciderà tutto durante la terza e ultima. Restate con noi, che comunque non andiamo da nessuna parte.
È la terza ed ultima ripresa. Partiti per la terza e ultima ripresa. Grande inizio da parte di Federico Robbi. Sassarese va a segno con un gran bel colpo al volto. Continuano in questa fase un po' preparatoria a quello che sarà l'ultimo momento, gli ultimi momenti di questo match. Grande destro al volto da parte di Giuseppe Bellu, viene addirittura contato, in questo caso Robbi. Diretto devastante del pugile in rosso. Non ha vacillato, bisogna dire, Robbi, anche se il colpo si è sentito e come. Sguscia via dall'angolo. Sguscia via dall'angolo, in questo caso Bellu. Tra combinazione del pugile in rosso. Sta provando a mettere fine a questo incontro. Ultimi secondi, grande attacco qui da parte di Robbi. Sarà curioso capire insieme chi sarà aver avuto la meglio. Arriva un altro colpo diretto al volto da parte di Robbi. Un bell'abbraccio finale. Quarto match che si chiude in questo momento. Vedremo insieme tra pochi istanti chi sarà uscito vincitore. Angolo blu. Ha diretto il combattimento signor Marogna Antonio. Hanno giudicato a bordo ring i signori Manno Gardino, Busi, Mariangela, Salvo Vittorio. Attenzione, annunciamo il verdetto. Ai punti ecco il verdetto. Vince l'atleta dell'angolo rosso, Bellu Giuseppe. Vince Giuseppe Bellu della Logudoro Box Ozieri. Ma applausi per entrambi, grandissimo match.
All'angolo rosso. Tutto pronto quasi per il quinto incontro fuori programma di giornata. Angelo Esposito. All'angolo rosso per il team Eritus Sassari, Angelo Esposito. All'angolo blu per il boxing team Maludrottu, Alessandro Contu. Adesso gli passiamo un applauso al nostro già campione italiano professionisti pesigallo, già campione europeo professionisti pesigallo, sfidante al titolo mondiale dei pesigallo in Giappone, Simone Maludrottu. All'angolo l'insegnante anche Manuel Maglas. Angolo blu accompagnato da un altro campionissimo, Simone Maludrottu, pronto a dare un nuovo assalto al titolo in Giappone. Intanto rimaniamo a Porto Torres però con Angelo Esposito e Alessandro Contu, pronti a darsi battaglia per questo quinto incontro del secondo Memorial Maria Grazia Biccheddu. Bella botta qua da parte di Contu, inizia alla grande il pugile dell'angolo blu. Sinistro molto molto pesante. Bella schivata di Esposito, che poi però non riesce a rientrare col colpo al volto. Limitato nei movimenti qui Esposito, prova a tenerlo lì Contu. Altro gancio destro di Contu che si fa sentire. Ancora una volta Contu. Chiama lo stop il direttore di gara. È un gran bell'incontro questo, anche qui. 3 riprese, stavolta però da 3 minuti. I ragazzi sono della categoria Youth. Bella combinazione di Esposito, destro-sinistro al volto di Contu, che comunque non arretra. Adesso non si risparmiano i due, destro e sinistro al volto per entrambi. Chiuso alle corde c'era Angelo Esposito, che comunque è riuscito a mandare a segno qualche colpo. Equilibrio in questo primo round, vedremo cosa ci regaleranno i prossimi 6 minuti. Fuori i secondi. La seconda ripresa.
Partiti con la seconda ripresa, Esposito alla ricerca del doppio gancio destro, il primo va a segno con Contu che però non arretra ancora, mette dentro 2 colpi al volto. Altro gancio destro di Contu, fatica a difendersi adesso Esposito, cerca del clinch, permette quantomeno di respirare un po'. Entrambi molto mobili. Contu a segno 2 volte. Arriva anche il diretto pesante del pugile in blu con Esposito che ora fa fatica. Va a difendersi adesso Esposito. Contu però non vuole sapere di smettere di portare colpi a segno. Grande botta di Esposito che ora prova a dare anche un po' di verve al suo incontro. Qui però colpisce la nuca dell'avversario e chiede scusa. Altro bel diretto sinistro di Esposito, rivitalizzato quantomeno in questa seconda ripresa. Non so se basta per tornare protagonista di questo match, andare alla ricerca della vittoria con un Contu che fino a questo momento sta meritando. Arriva la campana, mette fine a una grande seconda ripresa. Noi adesso prendiamo un attimo di pausa, non andiamo da nessuna parte, ci risentiamo tra un minuto. Fuori secondi e via alla seconda ripresa. Alla seconda ripresa tra Esposito e Contu. Piccolo lapsus, convinto che questa fosse la terza. In ogni caso i due non pensano particolarmente a che punto di tempo si trovano e continuano a andare alla ricerca di colpi pesanti che possono cercare di portare il match al proprio angolo.
Bel gancio di Esposito. Tentativo di gancio nuovamente di Esposito. Un Contu che però regge l'urto, non indietreggia. Alla ricerca di colpi utili. Adesso doppia combinazione di entrambi. È un gran bel match. Risposta e controrisposta. Benissimo, benissimo. Bel gancio qui di Esposito. È stato molto meglio in questa seconda, a quanto pare, ripresa. Cazzo, sì, sì. Facciamo un applauso dei pugili. Angelo Esposito, un angolo rosso per il team Elitus Sassari. E come detto, appunto, non era la seconda ripresa, ma appunto la terza. Ci ha tratto un po' in inganno lo speaker. Come detto, in ogni caso, questo match è finito e tra poco scopriremo insieme chi avrà vinto. Busi Mariangelo. Non ci vedo, sincero, non ci vedo. No, non è lì il problema, il ragazzo in maglia nera, se per favore me lo fai spostare. Incontro pari tra Esposito e Contu. Alessandro Contu e Angelo Esposito si dividono la posta in palio. Molto molto bravi entrambi, un match equilibrato che ha visto sicuramente primeggiare l'angolo blu durante la prima ripresa, molto più equilibrate le altre due, con Esposito che ha leggermente meritato. Questo genera un pareggio assolutamente corretto, almeno per chi vi parla, che non è ferratissimo. In ogni caso, un attimo di pausa e torniamo.
Il combattimento riguarda Momento per l'ultimo fuori programma. Categoria Elite, 3 riprese da 3 minuti. All'angolo rosso Lorenzo Mura, GP Tore Burruni. Per quanto riguarda invece l'angolo, chiedo scusa, blu, per il boxing team Maludrottu c'è Giuliano Ciaddu. l'angolo blu per il boxing team Maludrottu Olbia, con l'angolo l'insegnante Simone Maludrottu e Manuel Marras Ciaddu Giuliano. E allora Ciaddu contro Mura. Tutto pronto per l'inizio dell'ultimo fuori programma. È la prima ripresa. Ragazzi della categoria Elite, Ciaddu in blu, Mura in rosso. Attacca subito il pugile in blu Ciaddu, primo clinch dopo pochi secondi. Pesante destro di Ciaddu, si difende bene Mura, il tentativo di sinistro di incontro però è parato. Braccia un po', Ciaddu non trova il modo di mettere la combinazione, cosa che invece riesce molto bene a Lorenzo Mura. Bella botta qua da parte di Mura con Ciaddu che si difende e poi mette un grande gancio destro al volto di Lorenzo Mura che sembrava in controllo. E invece è arrivato il colpo che poteva mettere fine all'incontro. Rialza invece molto bene l'atleta della GP Tore Burruni. Vacillato ma non è crollato. Non del tutto quantomeno. Destra al volto di Ciaddu, si difende come può Mura alla ricerca di qualche apertura. Ciaddu con la sinistro al volto. Bella combinazione corpo-volto di Mura che ora mette un altro diretto destro. Finisce qui la prima ripresa. Probabilmente quella colpo devastante di Ciaddu indirizza verso l'angolo blu questi primi 3 minuti. Ce ne sono ancora 6 però per decretare chi sarà il vincente di questo match. Poi secondi.
La seconda ripresa. Al via la seconda ripresa. Forse un colpo basso subito da Chaddu. Sotto la cintura che non è permesso, un poco di sofferenza, ma è già pronto per tornare sul ring. Bella combinazione qua di Mura con un Chaddu un po' in difficoltà. Alle corde Mura, mette dentro un gran gancio. Gancio sinistro di Mura al volto di Chaddu, che va subito però alla ricerca del colpo che pareggerebbe la situazione. Difende bene ancora una volta Mura. Trova il diretto destro Chaddu. Bel gancio ancora di Chaddu. Si difende alla grande Mura. Anche se arriva un altro colpo in zona cintura. Nuovamente avvertito dal direttore di gara. Bella combinazione ancora una volta. Bella combinazione col gancio al corpo e il gancio al volto, prima il sinistro poi il destro per Giuliano Chaddu. Tentativo di scardinare la difesa di Mura, ultimi secondi di questo secondo set. Secondo set che va in archivio, non ho la minima idea di quale sarà il verdetto, lo scopriremo insieme tra poco più di 3 minuti. Pochi secondi. E la terza ed ultima ripresa. Allora, fuori secondi e via alla terza ed ultima ripresa di questo bellissimo match elite fra Lorenzo Mura e Giuliano Chaddu. Mobile sulle gambe Mura che scappa da quella situazione. Bel gancio di Chaddu. Mura prova a difendersi. Chaddu mette altri 2 colpi pesanti. Mura però non si tira indietro. Altro gancio
sia destro che sinistro per Ciaddu. Molla un centimetro, Ciaddu mette 3 colpi consecutivi. Mura ancora. Colpo al volto da parte di Mura, con Ciaddu che questa l'ha accusata. Entrambi adesso stanchi e sarebbe strano il contrario. La ricerca delle ultime energie per portare a casa questa fine dell'incontro. Destro, distanza molto ravvicinata per Ciaddu su Mura. Continua a mettere questi colpi Ciaddu. Arriva un altro al corpo. Non stava dando bersaglio, però il direttore di gara lo indica. Ancora Mura con l'ultimo tentativo di attacco e poi un bel abbraccio finale a mettere fine a uno dei migliori incontri che abbiamo visto in questa prima parte di giornata. Luna Lorenzo per il gruppo pugilistico albanese Torre Burruni, angolo rosso. Vedremo chi avrà vinto fra Lorenzo Mura e Giuliano Ciaddu. Hanno giudicato propriamente i signori Manno Gavino, Busi Mariangela, Salvo Del Toro. Verdetto consegnato in questo momento. Attenzione, annunciamo il verdetto. Ai punti vince l'atleta dell'angolo blu, Ciaddu Giuliano. Vince Giuliano Ciaddu della boxing team Maludrotto di Olbia. Ma un applauso anche per Lorenzo Mura, con, o meglio, del gruppo pugilistico Torre Burruni, aver dato vita a una gran bel match elite. Questo era l'ultimo fuori programma, come anticipato dallo speaker. Un paio di minuti di pausa, poi torniamo. Presentazione ufficiale su ring delle delegazioni. Anzi, prima vi ricordiamo che ci sarà un po' di pausa e poi seguita dalla pausa ci sarà la presentazione dell'Interregionale Sardegna-Toscana, a seguire i nuovi incontri che mancano e poi via con le premiazioni, quindi ancora tanto da raccontarvi, restate con noi.
Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com. Anch'io leggo City and City. Io investo sulla rivista City and City. It's City and City. And I know that too. Scusa, io starei aspettando il mio caffè. Scusa, mi stavo scaricando la tua app. Da oggi è anche la tua app. E adesso è anche la vostra app. My City, anche nella tua città. A febbraio al Club Sardegna abbiamo lavorato sulla modalità di passaggio, sulla ricezione e difesa della palla nelle competenze offensive, mentre nelle competenze difensive individuali il marcamento e l'anticipo. Inoltre abbiamo lavorato sugli stili di corsa e sugli appoggi. 1, 2, 3, blocca! Bravo! 2, 3, vai! Blocca! 3 e ti fermi! Bravissimi! Dai 5 secondi! Sentite il piede, spingi col piede. Mentre i portieri hanno sviluppato in linea generale la gestione del giro palla basso, del posizionamento nelle varie fasi di possesso e non possesso e delle posture da assumere in base alla posizione della palla. Pronti a diventare super grande, questa l'ho già fatta. No. 2, sì. Parte ricordo che la corsa alla zona di lavoro, le prime cadute sono proprio di ricerca della punta. Eli! Oh, ripiedi, fischia! Sì! Nel mese di febbraio abbiamo affrontato con genitori e giovani calciatori i temi propri dell'autodisciplina, dell'organizzazione e della gestione delle pressioni. Trasformare l'energia negativa in energia positiva, bravissimo discorso. 3 argomenti strettamente legati per fare in modo che l'energia che poi questi ragazzi impongono nel loro lavoro possa permettere di essere sempre al centro dell'attenzione. Chiaramente con i genitori abbiamo focalizzato anche quali sono le modalità per fare in modo che i loro ragazzi siano sempre gratificati da ciò che fanno, soprattutto quando spendono tutto se stessi nell'obiettivo che devono raggiungere.
A Sassari c'è una struttura ricettiva da tempo punto di riferimento per la tua trasferta sportiva. Con le sue 85 camere, dislocate sui 4 piani, ristorante e 2 suite, l'Hotel Pegasus garantisce a giocatori e staff tecnico il miglior comfort per la trasferta sportiva in Sardegna. A 20 minuti dall'aeroporto di Alghero, a 5 dal centro cittadino, il Pegasus è in posizione strategica anche per chi volesse cogliere l'opportunità di visitare la seconda città dell'isola. Il team sportivo, accolto da staff altamente qualificato, potrà fruire del servizio transfer da e per l'aeroporto, preparando al meglio il confronto nei confortevoli ambienti appena ristrutturati e attrezzati per la riunione tecnica pre-gara. Hotel Pegasus, solo il meglio per il tuo soggiorno. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Directa Sport. Decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni.
Boxing Group secondo Memorial per Maria Grazia Bichetto, e adesso ci accingiamo a vivere così alcuni momenti di ricordo, di cordoglio. Nuovamente live da Porto Torres, Piazza Garibaldi, a cui vi stiamo raccontando secondo Memorial Maria Grazia Bichetto. Torniamo live proprio nel momento in cui nel maxi schermo andrà in onda un ricordo per Maria Grazia alla rinascita e alla valorizzazione di Piazza Garibaldi. Grazie. Chiudiamo il microfono solo per questioni legate al copyright. Un applauso, sì, siamo tutti qui, un pizzico d'emozione. Applausi che sentite sono tutti per Maria Grazia Bichetto. Quindi abbiamo adesso Massimiliano Cilia che consegna una targa ricordo ai familiari di Maria Grazia, Anna e Paolo. Prego, ecco, suggellate questo momento importante con un applauso. Targa ricordo per i familiari di Maria Grazia. E grazie anche a Massimiliano Cilia, sempre presente e collaboratore in queste iniziative. Assessore, una parola per Maria Grazia da parte dell'autorità politica. Grazie. Maria Grazia la conoscevamo tutti a Porto Torres, era una grande amica, ci dispiace tantissimo per la sua scomparsa. Porto i saluti del sindaco di Porto Torres, che non è potuto venire perché è impegnato in un'altra manifestazione. Comunque grazie ancora e grazie a voi per tutto quello che fate per Maria Grazia. Grazie. Bella testimonianza da parte dell'assessore, quindi possiamo adesso procedere e andare avanti. Ciao Anna, ciao Paolo, grazie. Grazie a Massimiliano Cilia. Marco, fotoricordo, grazie. Bene, con l'ultimo applauso vi lasciamo liberi, grazie, continuate a assistere alla serata. E adesso siamo pronti alla presentazione ufficiale delle delegazioni dei pugili. È il momento della presentazione. Per ordine di ospitalità iniziamo a chiamare delle federazioni ospiti di questa serata Summer Box 2023 secondo Memorial Maria Grazia Bichetto, i pugili, la delegazione della Toscana. Si è perso un bambino, un attimo di attenzione, prendetelo, grazie. Ecco, salutiamo i nostri ospiti, i pugili della Toscana, accompagnati dai insegnanti Monselle San Giulio, Gonzaga Federico, Palazzolo Sergio. Ecco i studenti, grazie. E adesso i nostri pugili, accompagnati dagli insegnanti
Claudio Iannarelli e Antonello Loi, i pugili della Sardegna. Esalteranno il tono di questa manifestazione pugilistica, di questo confronto interregionale appunto Sardegna-Toscana, e l'organizzazione di questa serata offre un cesto di prodotti alimentari tipici della Sardegna. Ritirano gli insegnanti che abbiamo già annunciato, insegnanti della Toscana, è pronto il cesto, grazie. Ritirano gli insegnanti Monserrat Giulio, Gonzaga Federico, Palazzolo Sergio. Consegna a Salvatore Secchi, già presidente onorario della Sesa Boxing Group Porto Torres. Foto di foto. Presidente, un attimo ancora con noi, e adesso ci facciamo gli scambi di auguri. Iniziamo dalla Sardegna per la Toscana. E per la Toscana il PIP, urla! Il PIP, urla! Il PIP, urla! E per la Sardegna, PIP, urla! E per la Sardegna, PIP, urla! Bene. E allora sotto questi buoni auspici siamo pronti ad iniziare con i primi combattimenti. Lasciamo che si preparano i pugili sia della Sardegna che della Toscana e li accompagniamo con l'ultimo applauso per la Sala Ring. Grazie. Ricordiamo che le immagini verranno proiettate e mandate in onda su Diretta Sport Live TV. I giornalisti locali sono già all'opera per raccogliere immagini e commenti su questa serata. Gavino Masia per la Nuova Sardegna, Mariangela Pala per l'Unione Sarda, Emanuele Pancello sia per la Nuova che nel mensile Corriere Toritano. Sono già al lavoro, tutti pronti? Grazie. Dobbiamo risolvere un problema. Vieni su, vieni su. Il tuo nome? Allora, genitori, ce l'ho qui con me. Se rimani su, ecco così ti vedo. Non avere paura, non avere paura. Allora, i genitori per cortesia, ragazzi, è un po' spaventato. Non è possibile che il ragazzo si... La madre si chiama Fabiana, signora Fabiana, c'è qua vicino nei pressi? Signora Fabiana? Tanto piccolo off topic, si è perso un bambino, per quello che stiamo tardando leggermente. Io continuo a ripetere, ma signora Fabiana, se è qua vicino nei pressi, se ci sente, signora Fabiana, c'è suo figlio che l'aspetta qui sul ring, grazie. Neanche lo conoscete qualcuno? Lei conosce?
si risolve il problema, grazie. Bene, anche questa sembra che sia riusciti a risolverla. L'arbitro ufficiale del primo combattimento. Allora possiamo dare inizio alla fase interregionale di questo secondo Memorial Maria Grazia Pichetto. Mariangela Salvo Vettori. Siamo al primo combattimento, riguarda la categoria Schoolboys. Siamo per il primo combattimento, al momento per la categoria Schoolboy, Pietro Satriano, angolo blu per la box Salvemini Livorno, angolo rosso Enrico Falchi, Sesa Boxing Porto Torres. 3 riprese da 1 minuto e mezzo ciascuna. Ripeto, categoria Schoolboys 46 kg, 3 riprese da 46 kg, lo ripetiamo se non ve lo abbiamo già detto. Comincia così la prima ripresa. Bel diretto sinistro al volto per Satriano, subito a chiudere, in questo caso Falchi. Bella combinazione dell'atleta turritano, che ora però è nuovamente alle corde con Satriano che non arretra di 1 centimetro e mette dentro altri 2 colpi. Bel gancio sinistro di Satriano a segno, prova a difendersi adesso Falchi. Gancio anche al corpo per Satriano, in tutta probabilità in vantaggio in questo primo round. A terra adesso Falchi. Ultimi 10 secondi, anche conteggio per Enrico Falchi. E comunque è abile, arruolabile. Ora si torna a boxare. Bel destro di risposta di Falchi che mette qualche punticino prima della fine dell'incontro. Ragazzi, in archivio la prima ripresa. Adesso sarà il momento per le prossime 2. Come detto, 90 secondi per ripresa con questi 2 ragazzi della categoria Schoolboy, 46 kg. La seconda ripresa. Va a farsi vedere in attacco Falchi. Destro e sinistro però di Satriano e tiene le redini del match.
Bravo qui Falchi ancora una volta, 2 volte verso il volto dell'avversario, però non traballa nemmeno un po'. Destro e sinistro di Falchi. Finisce qua la seconda ripresa, più in controllo rispetto alla prima. Questa ripresa di Satriano, ha provato a uscire un po' più fuori Enrico Falchi, vedremo poi alla fine quali saranno i verdetti. Via alla terza ripresa, Falchi contro Satriano. Bel destro al volto di Falchi, sinistro pesante di Satriano a segno. Gancio sinistro di Satriano ancora verso il volto dell'avversario. Consigli del coach all'angolo per entrambi, con Satriano che ascolta e mette dentro il diretto sinistro. Ultimi secondi di questo bell'incontro, finisce in questo momento combattimento della fase interregionale, il primo combattimento di questa fase. Vedremo chi verrà premiato. L'impressione è che Pietro Satriano abbia fatto meglio dell'avversario sardo, scopriremo insieme però tra pochissimo. Attenzione, annunciamo il verdetto. Ai punti vince l'atleta dell'angolo blu, Satriano. Vince Pietro Satriano. Vittoria meritata, ma applausi per Enrico Falchi, gran bell'incontro. Il primo punto di questa sfida interregionale va quindi
Ora invece siamo in attesa del secondo incontro per questa fase interregionale. Emanuele Conte contro Riccardo Colombini. Angolo rosso, Emanuele Conte del team Eritu Sassari. Anche lui, o meglio, anche questo incontro è per Schoolboy di 46 kg. Riccardo Colombini invece arriva dalla Toscana, atleta della pugilistica lucchese, pronto, o meglio quasi pronto all'angolo blu. Scopriremo insieme un nuovo incontro sulle 3 riprese, 90 secondi per round anche in questo caso. Dando una veloce occhiata alla scaletta sappiamo già dirvi che abbiamo 3 incontri Schoolboy, 3 incontri Junior, 3 incontri Elite. Siamo al secondo degli incontri Schoolboy. All'angolo rosso, Rosa Impegna dal team Eritu Sassari, con all'angolo gli insegnanti Salvatore Litto e Ciappo Cossi. Conte Emanuele. All'angolo blu per la Toscana, proveniente dalla pugilistica lucchese, con all'angolo gli insegnanti Mossele San Giulio, Gonzaga Federico e Palazzolo Sergio. Colombini Riccardo. Annunciati anche 2 ragazzi, allora è tutto veramente pronto per l'inizio di questo secondo match. Sarebbe ovviamente l'8º di giornata. Fuori i secondi e la prima ripresa. Conte contro Colombini comincia subito con un tentativo di colpo pesante. Combinazione devastante al volto di Conte con Colombini che sguscia via la grande. Destro e sinistro al volto, questi li ha sentiti Colombini. Ha avuto un attimo di mental breakdown, bravo però a rientrare subito sul ring con la testa più che col fisico, mettere dentro 2 bei colpi seguiti da questo terzo colpo al volto. Invitato ad alzare i colpi Colombini. Doppio gancio al volto per Conte, che ora però è alle corde, anche se continua a mettere colpi. È una battaglia questa fra Colombini e Conte. Gran gancio di Colombini. Conte che aveva iniziato bene, adesso quantomeno in parità questa ripresa, con Colombini che sembrava aver accusato i primi colpi, è stato invece bravissimo a portare dalla sua parte la seconda parte di match. Vedremo quale sarà il giudizio. Abbiamo ancora 180 secondi da vivere insieme per questo incontro. E la seconda ripresa. Ripartiti. Bella combinazione di Conte. Un arretra Colombini.
Entrambi molto mobili, entrambi anche un po' confusi, ma sicuramente alla ricerca continua del colpo vincente. Qua ci arriva prima di tutti i Colombini. Grande serie di colpi di entrambi adesso, con Conte che è sembrato avere leggermente la meglio. Altro destro al volto di Conte, ma Colombini non li sente. Finisce qui anche la seconda ripresa. No, raga, scusate. E la terza e l'ultima ripresa. Terza ripresa al via. Subito mobile Conte, colpi al volto, Colombini però è lì e continua ad andare alla ricerca del viso dell'avversario più alto. Un'altra serie pesante anche al corpo. Colombini sta dando vita a un incontro molto particolare, accetta di subire tanti colpi, però è sempre lì sotto a dar fastidio. Mette un altro bel gancio Colombini, Conte si difende bene. Destro e sinistro di Conte ancora con Colombini che risponde, occhio perché siamo agli ultimi secondi di incontro. Conte in difficoltà, Colombini lo mette alle corde. Il direttore di gara dice che c'è stata una mini infrazione. Ora però grande applauso per questi due ragazzi, gran bel match. Visto di fronte Conte Emanuele per il Timerito Sassari, commentato la Sardegna all'angolo rosso, e per la Toscana. Non ho la minima idea di chi possa aver vinto, quindi scopriamolo insieme tra pochi minuti, o meglio tra pochi istanti. Verdetto è emanato dai giudici di gara Maroni Antonio, Magno Gardini e Salvo Vittorio. Attenzione, annunciamo il verdetto. Ai punti vince l'atleta dell'angolo rosso, Conte Emanuele. Vince Emanuele Conte della Timerito, la prima vittoria della Sardegna in questo interregionale, 1-1 adesso. Fino a questo momento siamo 1-1. Allora è il momento dell'ultimo incontro schoolboy in programma.
ma ci risentiamo fra 30 secondi. Categoria Schoolboys, siamo nei blocchi dei 46 kg, combattimento previsto sulle distanze delle prime riprese da 1 minuto e mezzo ciascuno. All'angolo blu per la Sardegna, proveniente dalla società sportiva Sciardana Box, con l'angolo di segnanti Melis Fabrizio, Usai Enrico. Allora rieccoci, angolo rosso, Sciardana Box, Enrico Usai, Accademia dello Sport Livorno, angolo blu per Aki. E la prima ripresa. Al via adesso la prima ripresa di questo terzo incontro dell'interregionale. Destro al volto di Usai con Chiama che si difende bene. Chiamato stop, utilizzo improprio del polso.
Gran giocata di Chiama qui. Ha messo un bel colpo proprio alla fine del match. Lo stesso però ha fatto Enrico Usai, quindi via alla seconda ripresa. Si difende bene qui, Chiama con Usai che torna all'attacco, doppio gancio parato, poi bella schivata del pugile in rosso. Bella combinazione ancora di Usai con Chiama che è alla ricerca del pertugio per mettere un colpo interessante. Bello scambio fra i due qui. Schivata ottima di Chiama. Finisce qui anche questa ripresa. Adesso un attimo di pausa, poi torniamo per raccontarvi il proseguo di questo match numero 3 per quanto riguarda l'interregionale, il nono invece della serata. Via alla terza ed ultima ripresa. Bella combinazione che non vi abbiamo potuto raccontare. Qui purtroppo è un continuo via vai. La visuale del sottoscritto sul ring è a dir poco pessima. Bella combinazione di Enrico Usai. Ancora dentro con la montante sinistro, interessante. Chiama che continua a difendersi, andrà alla ricerca del momento giusto per colpire. Questo terzo round però ha fatto un po' più di fatica. Atleta in blu
Vedremo quale sarà il verdetto finale, mancano pochi secondi alla fine. E infatti arriva adesso la campana. Per la Sardegna dalla Cerdana Box all'angolo rosso. Mette fine a questo incontro, quindi Enrico Usai dalla Box Cerdana e chiama Achille dall'Accademia dello Sport Livorno. Ha dato via un bellissimo match, vedremo chi l'avrà spuntata alla fine. Attenzione, annunciamo il verdetto. Vince ai punti l'atleta dell'angolo rosso Enrico Usai. Seconda vittoria per il team della Sardegna. Prossimo combattimento sarà il primo dei 3 junior in programma, quindi le riprese saranno sempre 3, stavolta però da 2 minuti ciascuna. Sul ring è già presente un atleta all'angolo rosso, si tratta di Samuele Giordo, Senza Boxing Porto Torres, ad affrontare l'atleta turritano. Sarà un gran bel prospetto, Thomas Carloni, Accademia dello Sport di Livorno. Attenzione, iniziamo il quarto combattimento in programma, riguarda la categoria junior 57 kg, combattimento previsto sulla distanza delle 3 riprese da 2 minuti ciascuno. All'angolo rosso per la Sardegna dalla Sesa Boxing Gruppo Torre Torres. Intanto pronti per la presentazione dello speaker Samuele Giordo. All'angolo blu per la Toscana dall'Accademia dello Sport di Livorno. Intanto approfittiamo ancora per dirvi che oggi Piazza Garibaldi a Porto Torres è vestita a festa, bellissima. Saranno veramente più di 1000 persone, io penso anche più del doppio. Una zona in cui non sono in grado di fare valutazioni, ma Porto Torres quando la box chiama risponde sempre presente. Intanto si comincia. Giordo e Carloni a confronto, subito su ritmi molto alti questo incontro. Gancio sinistro di Carloni. Ancora la ricerca del gancio Carloni, gran belle leve per l'atleta dell'angolo blu. Con Giordo che ancora non riesce a mettere colpi interessanti, qui Carloni entra ancora pesante. Bello scambio tra i due con Giordo che si iscrive a questo match.
Gran giocata di Carloni, accusato un po' di aver sbracciato, ma è andato dentro con un pugno bello pesante. Ultimi secondi di questo primo round. Ancora dentro Carloni col diretto sinistro. Gran bella prima ripresa da parte di entrambi, forse leggermente meglio l'atleta toscano. Chiudiamo l'audio, 20 secondi e poi torniamo. E la seconda ripresa. Partiti per questa seconda ripresa, subito all'attacco Carloni. Farsi sotto Giordo, Carloni però tiene a bada l'atleta turritano che ora entra bene col gancio mancino. Altro diretto di Carloni, parato stavolta da atleta sardo Giordo. Bella combo di Carloni che ora subisce, ma poi rientra col gancio d'incontro. Mettendo insieme una gran bella box Thomas Carloni. Grande gancio mancino al volto di Giordo che accusa il colpo. Viene anche conteggiato adesso Samuele Giordo. Carloni che sta dominando questo match. Serve qualcosa di più atleta turritano per convincere i giudici. Un dominio però di Carloni. Ancora Carloni pesante, viene chiamato un altro stop. Finita anche la seconda ripresa, decisamente in vantaggio Carloni. Per Giordo serve qualcosa in più nell'ultima ripresa. Allora vivremo insieme i 120 secondi che mancano. Adesso però mini pausa. E la terza e l'ultima ripresa. Via alla terza ripresa. Bella combinazione di Giordo. Subito l'attacco Carloni, arriva però il gancio di Giordo. Ancora Carloni con la combinazione destro-sinistro. Invitato a mettere il gancio sinistro dal proprio angolo Carloni. Accetta subito
Trova anche una gran bella schivata su un colpo a botta sicura da parte di Giordo. Bello scambio qui, una serie di colpi. Altro diretto sinistro di Carloni. Non riesce invece quello di Giordo. Bella combinazione stavolta dell'atleta sardo. Bel gancio ancora di Carloni. Eccola la campana che mette fine all'incontro. Gran bell'abbraccio tra i due con Carloni, che questo incontro dovrebbe averlo vinto. Lo scopriremo comunque insieme tra pochissimo. E Carloni Thomas per la Toscana dall'Accademia dello Sport di Roma. A dire che combattimento il signor Manni Garrido hanno giudicato votovente il signor Maronna. A seguire sarà il turno di Fabio Serra contro Ilas Souda. Attenzione, annunciamo il verdetto. Pronti per il verdetto. Vince ai punti l'atleta dell'angolo blu, Thomas Carloni. Grande incontro tra Carloni e Samuel Giordo. Incontro che sancisce il 2 pari. 2 vittorie per parte. Adesso ancora un attimino e poi sarà il momento, come detto, di Fabio Serra, Nord-Ovest Academy, e Ilas Souda, Box Salvemini Livorno. Chiudiamo un attimo il microfono per il motivo che già sapete. Ci sentiamo fra pochi secondi. Momento di presentazioni per l'angolo rosso. Fabio Serra, Nord-Ovest Academy, secondo incontro della categoria junior. Stavolta abbiamo di fronte atleti per la categoria 67 kg. All'angolo blu invece Ilas Souda, Box Salvemini Livorno. Allora via questo incontro subito pesante, il destro di Souda.
Bella risposta col gancio mancino di Serra. Souda però è molto mobile. Fatica ad avere un bersaglio singolo Serra, con Souda che si muove molto bene. Bella combinazione qua di Serra con Souda, che questo lo sente come. Match molto equilibrato in questi primi attimi. Bel gancio sinistro di Souda con Serra che però non arretra nemmeno di un centimetro. Souda sul volto di Serra, proprio sul suono della prima campanella. Adesso un attimo di pausa, poi torniamo. Nuovamente live da Porto Torres, tutto pronto quasi per l'inizio della seconda ripresa in questo quinto match dell'interregionale. Serra contro Ilyas Souda. È la seconda ripresa. Alle corde Souda, ma ne esce subito alla grande. Destro di Souda al volto, si difende Serra, prova anche con la colpo mancino. Invitati nuovamente a boxare dalla direttrice di gara i due atleti. Combinazione molto veloce qui di Souda con Serra che comunque regge l'urto. Gran gancio sinistro di Serra che ora continua nella propria azione di disturbo. Souda riesce a difendersi in un modo o nell'altro. Bel gancio messo a segno anche da Ilyas Souda, che va anche col gancio destro, poi riesce nella schivata. Rischia qualcosa, più di qualcosa qui, tenendo la guardia bassa. Altro sinistro al volto per Souda. Finisce qui anche la seconda ripresa. Chiudiamo il microfono, ci risentiamo fra meno di un minuto.
via la terza ed ultima ripresa. Souda contro Fabio Serra. Bella combinazione tra entrambi, non arretra nessuno. Arriva un grande gancio destro di Fabio Serra, con Souda che però lo incassa e fa niente per dimostrare di aver subito un pugno. Ottimo linguaggio del corpo da parte di entrambi. Bella schivata qui di Souda. Altro colpo al volto di Souda. Gran giocata qua di Serra che entra ancora con il gancio destro. Continua pesante scambio fra i due. Sinistro qua di Serra. Souda aveva messo in precedenza un bel diretto destro. Non ho davvero la minima idea di chi possa aver vinto questo match, almeno fino a questo momento. Tanto viene chiamato un attimo di pausa, problemi col caschetto probabilmente di Fabio Serra. Arriva subito un colpo pesante di Serra. Termina così l'incontro tra l'atleta sardo e quello toscano. Il secondo incontro junior di questo interregionale. Scopriremo insieme tra poco da chi sarà stato vinto. Diretto il combattimento la signora Pulsina Iargela, già arbitro nazionale, hanno giudicato ballerini i signori Marogna, Mano e Toro. Attenzione, annunciamo il verdetto. Arriva il verdetto. Ai punti vince i punti l'atleta dell'angolo blu, Souda Gilas. Alla pugile della Sardegna, Serra Fabio. Comunque tanti applausi per Fabio Serra. Questo è il giudizio degli arbitri. Allora 3-2 per la Toscana.
Allora è il momento anche per questo nuovo incontro per la Sesa Boxing Porto Torres all'angolo rosso Giuseppe Nardi. Per quanto riguarda invece l'angolo blu Mattia Behai, Accademia dello Sport Livorno, terzo e ultimo incontro junior, stavolta la categoria è per i 60 kg. 3 riprese da 2 minuti ciascuno. Cominciato quindi Giuseppe Nardi contro Mattia Behai. Attacco pesante di Behai. Più di qualche problema di visuale per il sottoscritto. In ogni caso adesso proviamo a tornare alla diretta di questo incontro tra Giuseppe Nardi, Sesa Boxing Porto Torres, lo vedete in completo rosso, e Mattia Behai dell'Accademia dello Sport Livorno, angolo blu. Appena finito il primo round, match tutto sommato equilibrato. Chi è partito? Mini problema tecnico che speriamo di aver risolto. Fuori i secondi. È la seconda ripresa. Via la seconda ripresa. Si rende conto di aver utilizzato un colpo proibito. Behai viene richiamato dal direttore di gara.
Adesso è ancora Nardi, prova a cercare l'iniziativa, un match un po' bloccato questo, con i due che non trovano la via del bersaglio. Nardi stavolta va a segno con il gancio destro prima, diretto sinistro poi. Altro gancio sinistro di Nardi a segno, con Behai che però non arretra di un centimetro, anzi pronto alla battaglia, risponde con un gancio sinistro. Abbraccio tra i due e fine del secondo round. Anche questo round è esaurito, forse leggermente meglio in questo caso Nardi, anche se non voglio sbilanciarmi. Impressione che sarà la terza ripresa a consegnarci il vincente di questo match. Puri i secondi. La terza ed ultima ripresa. Terza ed ultima ripresa. Difende bene Nardi, rientra con un bel diretto destro. Gancio sinistro di Nardi che era un po' alle corde, costretto da un ottimo movimento del corpo di Behai, che poi però deve subire il rientro del pugile sardo a segno con due bei colpi al volto. Ancora combinazione con Nardi protagonista. Chiede di avanzare l'angolo blu a Mattia Behai. Altro bello scambio qui tra i due, con Nardi che va alla ricerca del colpo al fegato. Bel gancio di Behai al volto dell'avversario, richiamato però per non aver offerto abbastanza bersaglio al pugile sardo. Bel sinistro qui di Behai che si ripete anche con il destro. Vedremo chi avrà vinto, con Nardi che è sembrato superiore, almeno per la maggior parte del match. Quest'ultimo round però potrebbe aver sorriso all'atleta toscano, lo scopriamo insieme tra qualche istante.
Viene annunciato un momento di premiazione. Vedremo se anticiperà gli ultimi 3 incontri o seppure è solo stata annunciata, verrà eseguita alla fine di questa splendida manifestazione. Scopriremo insieme tra pochissimo. Marco Alfonso, sempre prezioso, grazie. Allora abbiamo una breve premiazione, quindi no, breve premiazione, allora lasciamo spazio all'audio ambientale. Massimiliano Leppa ci può raggiungere per cortesia, eccolo qua. Allora assessore, poco fa presenziato, adesso abbiamo una breve premiazione, la serata volge bene, il pugilato sta entusiasmando, stiamo onorando al meglio il memoriale.
Rieccoci nuovamente collegati, siamo dentro gli ultimi 3 match per l'angolo rosso, Box Torres, Mario Muretti, Gabriele De Cherchi. All'angolo blu invece per la pugilistica lucchese Alessandro Gatti. Sono incontri elite, quindi non vedete il caschetto per questo motivo. Si difende bene De Cherchi, arriva poi un gancio di Gatti richiamato però dal direttore di gara. Attacco forte di Gatti, si difende bene De Cherchi. Bello scambio fra De Cherchi e Gatti, entrambi a segno con un paio di colpi. Stavolta è De Cherchi a trovare il diretto sinistro. Finisce qui la prima ripresa. Ricordiamo che questi ultimi match sono sulle 3 riprese da 3 minuti. Iniziano gli Elite 60 kg, li vedete protagonisti adesso. Come detto, angolo blu Alessandro Gatti, angolo rosso Gabriele De Cherchi. Fuori i secondi. E la seconda ripresa. Al via la seconda ripresa. Destro al corpo di Gatti, ben contenuto da De Cherchi. Bella schivata di De Cherchi, che poi però subisce un ottimo gancio sinistro di Gatti. A vuoto la combinazione di Gatti. Attacca De Cherchi, ma Gatti si difende alla grande, mette dentro un bel colpo col sinistro.
Arriva un nuovo stop del direttore di gara. Bel sinistro ancora di Gatti, accusato da De Kerchi, che è pronto però a rispondere. Messo fine anche alla seconda ripresa. Manca una sola per decretare il vincitore. Poi i secondi. Allora fuori secondi e via. L'ultima fase di questo match. Allo studio dei Kerchi, vai tranquillo. Ancora tanti colpi, pochi però stanno andando a segno. Altro sinistro di De Kerchi, si difende molto bene Gatti però. Il pugno al corpo di Gatti, che poi entra anche col gancio sinistro. Poi in clinch, respirare un pochino, sta andando molto molto bene. Sinistro al volto per De Kerchi. Gatti che però è sempre in grande controllo. Adesso combinazione di colpi fra entrambi.
Bene, termina il combattimento. Termina qui il combattimento, il primo combattimento della categoria Elite. Scopriremo insieme tra pochissimo chi ha vinto. Angolo rosso è Gatti Alessandro per la Toscana, proveniente dalla pugilistica lucchese. Ha diretto il combattimento il signor Mario Gavino, hanno giudicato a bordo ring i signori Maroni Antonio, Busi Mariangela, Salvo Bettoni. Allora scopriamo insieme il verdetto. Ai punti vince ai punti l'atleta dell'angolo blu Alessandro Gatti, direttamente dalla pugilistica lucchese. Bel match anche di De Kerchi, un bel esordio per con questa vittoria la categoria Elite in questo secondo Memorial Maria Grazia Biccheddu. Come detto, degli ultimi 3 incontri che mancavano prima di questo, adesso saranno 2. Questo era il primo degli Elite. A seguire sarà il turno di Vacca contro Meccacci. A chiudere Marginesu contro Bianchi. Manu Gardino, Salvo Bettoni. Attenzione, il combattimento è previsto sulla distanza delle 3 riprese da 3 minuti ciascuna. 3 riprese da 3 minuti ciascuna anche per questi due atleti. All'angolo rosso per la Sardegna, dalla Nord-Ovest Academy Sassari, con all'angolo gli insegnanti Claudio Iannarelli e Marco Fonsa. Vacca Salvatore. Per la Nord-Ovest Academy, angolo rosso, Vacca Salvatore, Elite 73 kg questo incontro, lo ricordiamo. Per quanto riguarda invece l'angolo blu, Accademia dello Sport di Livorno, Filippo Meccacci, o meglio Mecacci. Come potete notare, in questa categoria, per disposizione dell'EPA, i pugili combattono senza il casco protettivo. Fuori i secondi e la prima ripresa. Allora via anche alla prima ripresa di questo penultimo match di giornata. Attacco subito Vacca. Gran bel pugile, Salvatore Vacca, abbiamo imparato a conoscerlo nella scorsa manifestazione organizzata da Sesa Boxing Group che vi abbiamo raccontato. Oggi però l'avversario è di assoluto valore, vedremo chi la spunterà. Bella combinazione al volto di Vacca, prova a rispondere subito Meccacci alle corde, il pugile sardo ne esce però alla grande. Match che promette spettacolo. Risponde alla grande Meccacci, Vacca però è sempre lì. Esce bene da quella situazione Vacca e poi risponde anche col montante destro. Altra doppia schivata di Vacca, gancio destro a segno.
Bel montante di Vaca, risposta immediata di Meccacci. Altro gancio sinistro di Vaca al volto a segno. Grande gancio sinistro di Meccacci. Vaca accusa il colpo ma continua ad attaccare. Prova a mettere più colpi possibile Vaca. Meccacci però è lì che contiene, riparte subito. Una grandissima prima ripresa, si chiude in questo momento. Un attimo di pausa anche per noi, poi torniamo. Fuori i secondi. Per la seconda ripresa. Via alla seconda ripresa. Attacca anche se alle corde Vaca, gran gancio sinistro. Meccacci però è una macchina, mette colpi su colpi senza badare troppo alla difesa. Bel sinistro al corpo di Meccacci, gran risposta di Vaca che ora trova anche un colpo al volto. Tiene botta Vaca, non è facile assolutamente. vai benissimo. Tu vai benissimo. Tu vai benissimo. Sei basso quindi ci vedo, non ti preoccupare. Sinistro di Vaca al volto di Meccacci. Trova un gancio sinistro al corpo, pesante questo, poi rientra però con destro d'incontro sul volto, combinazione di Vaca. Grande incontro questo. È anche piccolo mi sembra, non ha neanche ricercato. Secondo me gli altri possono ricercare.
Altro colpo al volto da parte di Vacca. Finisce qui anche la seconda ripresa, uno dei match più belli della serata fino a questo momento in assoluto. Perfetto così. Fuori i secondi. E la terza e l'ultima ripresa. Terza ed ultima ripresa. Io ho visto lo scappo a faccia. Beh, il sinistro e anche il destro di Mekachi 2 volte sul volto di Vacca. Col fatto che il ragazzo sardo si trovava sotto le luci dei riflettori. I pugni hanno dato ancora più la sensazione di essere andati a segno e come. A difendersi adesso Vacca, un paio di colpi al volto di Mekachi che continua con una serie di colpi al corpo veramente pesanti da sopportare. Almeno questa è l'impressione. Gancio di Vacca, Mekachi però è sempre lì, non arretra. Bel colpo messo a segno da Salvatore Vacca. Terra adesso il pugile sardo. Lamenta forse un colpo basso, anche se dovete perdonarmi, ma la visuale dalla mia postazione, che per fortuna non è la vostra, visto che bisogna ringraziare l'organizzazione della Sesa Box Club per averci permesso di riprendere con tutta la struttura possibile direttamente da Piazza Garibaldi. Quindi un grande grazie all'organizzazione. In ogni caso dalla mia di postazione invece si fa un po' più di fatica a vedere quello che succede sul ring. In ogni caso proviamo a raccontarvelo al massimo delle capacità del sottoscritto. Altro colpo al corpo di Mekachi. Lavoro al volto per Vacca, fa fatica a trovare il bersaglio, qua va dritto col destro, trova un altro colpo al volto Salvatore Vacca. E qua lo subisce invece con Mekachi che è molto duro quando riesce ad arrivare a bersaglio. Siamo negli ultimi attimi dell'incontro, alle corde qui Vacca preferisce clinciare e praticamente mettere fine a questo incontro.
Arriva adesso la campanella. Applausi, applausi, applausi per Salvatore Vacca e Filippo Mecacci. Hanno dato vita a un incontro bellissimo, senza che nessuno dei due abbia risparmiato mezzo colpo. Non mi esprimo sulla valutazione finale, la scopriremo insieme fra pochissimo. Attenzione, annunciamo il verdetto. Incontro pari tra Vacca Salvatore e Filippo Mecacci. Direi che per quello che si è visto sul ring va bene così. Non contentissimo in uscita dal ring Mecacci. Tanto Vacca mostra una maglietta in onore di Marco Satagianiched, ricordiamo, atleta che negli ultimi 2 anni ha difeso la canotta della Sesa Boxing Group, venuto a mancare prematuramente qualche giorno fa. In ogni caso siamo praticamente al momento dell'ultimo incontro, quindi un attimo di pubblicità, poi torniamo. Sono già sul ring gli atleti che daranno via quest'ultimo match di giornata. Per l'angolo rosso Salvatore Marginesu direttamente dalla Gymnasium Box Sassari. Per quanto riguarda invece l'angolo blu, Accademia dello Sport di Livorno, Emanuele Bianchi. Marginesu contro Bianchi per l'ultimo match elite. 86 kg, i vigili combattono senza casco protettivo. Tre riprese da 3 minuti. La categoria di appartenenza è una leggerissima 86 kg. Fuori secondi per la prima ripresa. Subito gancio sinistro di Marginesu. Facciamo spettacolo alla vigilia di questo incontro. Vediamo se ci accontenteranno. Qua subito colpi al volto per Marginesu, che continua in questa serie di ganci, prima destro poi sinistro, tutti a segno sul volto di Emanuele Bianchi. E neanche chiamato all'angolo Bianchi, con Marginesu che ha preso le redini del match dal primo istante. L'impressione che l'angolo blu abbia detto già basta per questo match, durato meno di 1 minuto. Ha già tolto i guanti Bianchi, in disaccordo con il proprio allenatore, che ha fatto valutazioni diverse e ha deciso di interrompere il match immediatamente.
Gran prova comunque di Salvatore Marginesu. Ragazzi, Sassarese ha cominciato con uno sprint giusto per probabilmente portare a casa il match. Alla fine però è stato lo stesso angolo di Bianchi, come detto, meno di un minuto e 37 secondi. Vince Salvatore Marginesu, interruzione cautelare, il termine tecnico corretto. Sardegna sul 4 pari. Sardegna va sul 4 pari. Con l'incontro pari di prima. Procediamo con 2 premiazioni. Allora, questo era probabilmente, anzi senza probabilmente, questo era l'ultimo incontro che ci aspettava. Vi chiediamo di rimanere ancora un po' con noi, visto che ci saranno le premiazioni. Premiazioni che vivremo con l'audio ambientale. E allora noi ci salutiamo qui, grazie per essere rimasti in nostra compagnia. Da Porto Torres è tutto, il collegamento però rimane, quindi godetevi le premiazioni. Va al pugile Marginesu Salvatore. Marginesu Salvatore, società sportiva Ginnasium Box Sassari. Vieni Manuel, raggiungici un attimo, vieni. Abbiamo le immagini in diretta da questa parte, per cortesia, guardiamo qui il suo insegnante, pregherei un applauso anche per il suo insegnante Manuel Marras. E allora, targa ricorda il miglior pugile, come vi ho già detto, Summer Sesa Box 2023, secondo Memorial Maria Grazia Pichetto, ma al pugile Marginesu Salvatore consegna Roberta Noi, titolare dell'attività Mel Pasticceria. Vediamo ancora lì le immagini che stanno filmando, ricordiamo che siamo ancora in diretta su Diretta Sport Live. Ok, vi ringraziamo, grazie, auguri per il futuro. Ciao Manuel, ciao, grazie Salvatore, ciao. E adesso dovevamo consegnare, vieni Antonello, mi devi raggiungere. Enzo Gianni, il presidente, lo invitiamo a salire sul ring.
tecnici della Toscana per cortesia, Monsele San Giulio, Gonzaga Federico, Palazzolo Sergio, ci potete raggiungere? Enzo Gianni. Ripeto, i tecnici della Toscana per cortesia. Allora Antonello, vieni, raggiungimi qua al centro, venite qui. Ripeto, i tecnici della Toscana. Forza, Gonzaga Federico, Palazzolo Sergio, Monsele San Giulio per cortesia. Allora, mentre aspettiamo un attimino per la premiazione che la società organizzatrice, la Sesa Boxing Group, vuole fare per gli ospiti, ne approfitto un attimino per passare il microfono subito a Enzo Gianni per i ringraziamenti e i saluti di questa meravigliosa serata organizzata bene, con tanto pubblico, tanti sponsor che hanno collaborato, insomma una bella riuscita, ma la fase principale è stata onorare al meglio Maria Grazia Pichetti. Sì, io vorrei ringraziare comunque tutti gli sponsor che ci hanno sostenuto, l'organizzazione, gli amici della Toscana, il coach Pietro Pintado e Antonello Loi, che sono stati, diciamo, esaustivi, sì, molto impegnativi soprattutto perché bisogna anche sopportarli. Comunque grazie a tutti e niente. No, niente no, l'appuntamento per quando? Per domani comunque siamo qua per continuare la manifestazione e domani sono i giovani e siamo qua. Mi stanno anche chiamando al telefono. Va bene, grazie ad Enzo Gianni. Niente, passo la parola adesso un attimino ad Antonello Loi per i saluti di commiato. E sicuramente Antonello, io volevo intendere, allora domani sera inizio alle ore 18, ci sono i giovani, che quelli che fanno lo sparring io e l'attività amatoriale giovanile, ma sono belli da vedere e soprattutto sono i giovani che si avviano all'attività agonistica. Antonello, gli appuntamenti per domani, ma il Sesa al prossimo anno ci sarà. Sì, buonasera a tutti, scusate per la voce, abbiamo urlato tantissimo. Abbiamo anche un presidente un po' vergognoso, però è bravo, cioè noi vogliamo sempre... Allora, l'appuntamento soprattutto per domani non è solo per i giovani, ma è anche per i meno giovani, tra virgolette, perché abbiamo 12 match di pugilato gym box amatoriale, è una pratica propedeutica al pugilato e cercheremo di divertirci. Domani è solo una serata dell'amicizia. Il contatto è controllato sia per i bambini sia per gli amatoriali. Niente, ringraziamo veramente tutti, non solo le attività ma anche gli amici che ci hanno aiutato. È un appuntamento questo che al secondo anno ha risposto forse a colpo d'occhio meglio del primo. E non ci limitiamo al prossimo, nel 2023 contiamo di organizzare la nostra quarta manifestazione, cercheremo di riproporre comunque un bel pubblico e un bello spettacolo. Adesso dobbiamo premiare la squadra vincitrice, che in realtà non c'è perché abbiamo un 4 pari più un pareggio, quindi per ordine di ospitalità abbiamo pensato di regalarla alla squadra, omaggiarla alla Toscana, alla squadra della Toscana che ha fatto un viaggio anche impegnativo pur di partecipare al nostro evento. Lo dona al nostro presidente. Vorrei solo un attimino
rivolgervi da questa parte perché l'applauso arriva anche da lì, da questa parte vedete, vi salutano i tecnici della Toscana, vi salutano e vi ringraziano, da questa parte l'applauso, grazie, e per finire l'applauso anche da questa parte, forza, salutiamo gli amici della Toscana. Allora Antonello, Presidente, Enzo Gianni, mi sembra che siamo quasi alla fine, dobbiamo chiudere. Il maxi schermo ha riportato immagini suggestive che ci hanno un pochino emozionato, la Sesa ha pensato in grande per onorare Maria Grazia Bicheddu e Marco Sata Giannichetta, quindi ecco, grazie, questo, stavamo aspettando questo, grazie. La Sesa si è rafforzata dai vostri applausi e i vostri applausi sono quella molla che fa scattare l'incoraggiamento per andare avanti. Loro chiudono fino adesso anche con la medaglia di bronzo di Alessandro Salis, una società in continua crescita, e si ripropongono per il Summer Boxing per ricordare il quarto memorial Maria Grazia Bicheddu. Se tutto va bene, l'arrivederci è all'anno 2024. Grazie, buon proseguimento di serata, grazie.